Stipendi bassi, aggressioni sui mezzi e fuga degli autisti, la protesta ferma i bus in regione, adesioni vicine al 100% a Trieste, mobilitazione a Pordenone, partecipazione bassa e pochi disagi a Udine. Si allenta la pressione della rotta balcanica, il freddo fa diminuire l'arrivo dei migranti, oltre 200 sono stati trasferiti in altre regioni. Dal prefetto Vardè l'annuncio presto riunione delle autorità di pubblica sicurezza. La differenziazione delle fonti per uscire dalla crisi del gas. A Udine l'amministratore delegato di Snam Stefano Venir annuncia per la primavera l'entrata in attività della prima nave rigassificatrice d'Italia. Dai preraffaeliti al surrealismo con opere di Guttuso, De Chirico, Kandinsky e Dalì, la grande arte torna a casa Cavazzini con una rassegna internazionale, si intitola Insieme. Domani test a porte chiuse contro il Tabor Cesana per Udinese che ha fissato per sabato 10 un'altra amichevole internazionale al Friuli. Arriverà il West Ham. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, bentrovati all'edizione serale del nostro telegiornale. Stipendi bassi, aggressioni sui mezzi, autisti che se ne vanno, mobilitazione oggi del trasporto pubblico locale con adesione vicina al 100% a Trieste, dove al presidio hanno preso parte tutte le sigle sindacali. Mobilitazione anche a Pordenone, adesione più bassa invece a Udine. Mancanza di personale, stipendi sempre più bassi e ferie bloccate. Il personale di ATAP Pordenone con un presidio sotto il comune nel pomeriggio e Trieste Trasporti con il presidio al mattino davanti alla sede si è fermato oggi per una protesta indetta da tutte le sigle sindacali. Sì, è la prima volta che tutte le sigle sindacali siamo unite per questi problemi che si sono venuti a creare dopo l'ingresso della SCAR FVG. E sembra che questi problemi siano comunque comuni anche alle altre aziende regionali, mancanza di personale e stipendi non allettanti, per cui anche nuovi assunti non rimangono molto tempo in azienda, oppure abbiamo anche casi di colleghi pluriennali che si sono licenziati per trovare lavoro da altre parti. Nei giorni scorsi c'era stato anche un incontro con il presidente della regione Massimiliano Federiga. Un incontro che io ho valutato, noi come delegazione intera abbiamo valutato in modo molto positivo perché abbiamo comunque avuto una risposta. Lui ha detto che si spenderà nei limiti delle sue possibilità, di quello che la sua posizione gli permette. E quindi per noi questo è già tanto, riuscire a muoversi e avere delle risposte per noi è importante. Anche a Udine ci sono stati disagi, ma l'astensione del lavoro ha riguardato solo gli iscritti all'UGL e Autoferro Tranvieri. Nelle prossime settimane verrà indetto uno sciopero di tutte le sigle sindacali. Si allenta la pressione dalla rotta balcanica sul Friuli Venezia Giulia, il freddo fa diminuire l'arrivo dei migranti e oltre 200 di quelli che erano arrivati sono stati trasferiti nelle settimane scorse in altre regioni. Intanto il prefetto Vardè annuncia per i prossimi giorni una riunione di tutte le autorità di pubblica sicurezza per rafforzare i controlli sui confini. La pressione sta diminuendo grazie ai 200 trasferimenti fuori regione da lunedì ad oggi di richiedenti asilo e al clima che sta rallentando gli arrivi dalla rotta balcanica. In Friuli Venezia Giulia la situazione immigrazione sembra stia tornando a un livello quantomeno accettabile. Da Roma il Ministero dell'Interno ha chiesto comunque di rafforzare i controlli sulla fascia confinaria. Il prefetto di Trieste Annunziato Vardè, che ha competenza per tutto il Friuli Venezia Giulia sul tema, sottolinea che ho in programma una riunione regionale delle autorità di pubblica sicurezza per rivedere l'intero dispositivo di controllo sulla fascia confinaria della regione con l'obiettivo di ottimizzare le risorse esistenti perché al momento non sono previsti rinforzi. Voglio anche aumentare le pattuglie miste Italia-Slovenia, ha sottolineato. La data dell'incontro è ancora da stabilire, mentre martedì si riunirà il Comitato Provinciale di Sicurezza di Trieste, provincia dove la pressione è più alta e durante il quale si cercheranno di individuare possibili soluzioni, almeno per la situazione locale. Alla notizia della richiesta del Viminale di aumentare i controlli, il sindacato autonomo di polizia con il segretario provinciale di Trieste Lorenzo Tamaro va all'attacco. Fa piacere che ci sia la volontà di aumentare i controlli, resta però la grave carenza di organico che denunciamo da tempo e allo stato attuale non risulta notizia di uomini in più.
Una donna di 63 anni è stata ricoverata in ospedale in condizioni critiche dopo un incidente, uno scontro frontale che è avvenuto questa mattina a Tolmezzo, nel quale sono rimasti feriti anche un bambino di poco più di un anno e il suo papà, trentenne. L'incidente è avvenuto lungo la regionale 352 bis, nei pressi dell'ospedale del capoluogo carnico. La donna, dopo essere stata stabilizzata e intubata, è stata trasportata in elicottero all'ospedale di Udine. L'uomo e il bimbo invece sono stati portati all'ospedale di Tolmezzo. Il genitore ha riportato diverse ferite e fratture in più parti del corpo, lesioni minori invece per il bimbo. Sul posto i vigili del fuoco, agenti della polizia locale e della polizia di Stato. Il tratto della strada regionale interessato è rimasto chiuso per un paio d'ore. 3 persone, tra queste un bambino di 5 anni, sono rimaste ferite questo pomeriggio in un incidente stradale che è avvenuto lungo l'autostrada 4 nei pressi di Muzzana, tra Latisana e Porpetto in direzione Trieste. Per cause che sono al vaglio della polizia stradale si sono scontrati una vettura e un camion, feriti 3 occupanti dell'auto, oltre al bambino con lievi lesioni al volto anche un anziano e un'altra persona. Tutti sono stati portati in ambulanza all'ospedale di Palmanova. Sul posto, oltre ai sanitari, anche i vigili del fuoco e il personale dell'autostrada. La A4 come una pista di Formula 1 per 2 automobilisti, un ceco e un polacco, fermati dalla polizia stradale a velocità veramente folli. Il primo sfrecciava a 194 km/h su una potente Volkswagen sul tratto Latisana-San Giorgio di Nogaro, il secondo su una Skoda Fabia a 154 km/h, ma nell'area del cantiere per la realizzazione della terza corsia, dove il limite è di 80 km/h e dove sono avvenuti decine di incidenti negli ultimi mesi. Per lui una multa di 1.126 euro, per il primo di 543 per entrambi, ritiro della patente. Una ventina di colonnine della benzina divelte in poche settimane tra Friuli, Veneto e Emilia. La procura di Pordenone chiude le indagini su una banda di 4 romeni. Uno di loro morì annegato nell'Isonzo nel tentativo di fuggire. Arriva all'atto finale l'inchiesta della Procura di Pordenone su una banda di romeni che, nel giro di un mese e mezzo, con ruspe e pesanti trattori agricoli, ha divelto una ventina di colonnine self-service di distributori di benzina in Friuli, Veneto ed Emilia per rubare l'incasso. I magistrati hanno chiuso le indagini e hanno chiesto al GUP il rinvio a giudizio di 3 persone per rapina e furto pluriaggravati. Tutte e 3 sono già detenute per gli stessi reati, ma relativi a episodi diversi, mentre un quarto componente del gruppo è morto, annegato, nel marzo dello scorso anno, nel fiume Isonzo, mentre tentava di sfuggire all'arresto dei carabinieri che l'avevano scoperto e lo stavano inseguendo. Le rapine risalgono al febbraio-marzo dello scorso anno. La banda arrivava dalla Romania in Italia attraverso la Slovenia. Dopo aver rubato 1 o 2 auto, si impossessavano di una ruspa o di un trattore con il quale sradicavano le colonnine self-service di un distributore. Fatto il colpo, abbandonavano ruspa e auto rubate e facevano perdere le tracce, dandosi alla macchia nei boschi o nelle campagne, dove rimanevano per alcuni giorni prima di rubare ancora un'auto e tornare in Romania. Facevano parte della banda che nel 2021 svaligiò la Mabi di San Daniele rubando 350.000 euro di borsette firmate. 3 rumeni hanno patteggiato quasi 10 anni di reclusione complessivi davanti al GUP di Udine. Erano accusati, tra le altre cose, del colpo messo a segno il 25 novembre 2021 alla Mabi di San Daniele, dalla quale furono portate via centinaia di borsette firmate, un bottino da 350.000 euro. 3 cittadini rumeni hanno patteggiato quasi 10 anni di reclusione complessivi davanti al GUP di Udine, Roberta Paviotti. Si tratta del 41enne Mecea Ionut Lucian Popescu, condannato a 3 anni e 2 mesi di reclusione, del 43enne Leon Bata, 3 anni di carcere, e del 32enne Costa Lalin Lupu, 3 anni e 6 mesi di reclusione. I 3 sono considerati componenti della banda dell'alta moda, composta da una decina di persone, a capo della quale ci sarebbe stato proprio Popescu, che tra il 2021 e 2022 assaltò diversi stabilimenti tra Friuli, Toscana, Piemonte e Lombardia. A loro carico, oltre al furto alla Mabi, c'era un secondo colpo non riuscito all'azienda di San Daniele nel febbraio 2022, un furto a Castelfranco Pian di Sciò, in provincia di Firenze,
Firenze, dove furono rubate borse griffate per 150.000 euro, uno a Camburzano in provincia di Biella, bottino da 88.000 euro in sciarpe firmate e altri 4 colpi tentati tra Toscana e Lombardia. Per effettuare gli assalti la banda utilizzava furgoni e automobili rubate, quasi tutte Giuliette dell'Alfa Romeo, utilizzate come ariete per bloccare le strade. I 3 rumeni, arrestati all'inizio di quest'anno, avrebbero sottratto 13 furgoni e 28 automobili in diverse parti d'Italia, compresi Pordenone, Casarsa e Zoppola. Scappano dalla polizia che li aveva intercettati in via Piave, dove avevano appena commesso un furto in un'abitazione, imboccano contromano via Dante e causano un incidente che ha coinvolto più auto. È stato un pomeriggio movimentato tra Torre e il centro di Pordenone. I malviventi intercettati da una volante della polizia sono riusciti a fuggire, ma poi si sono dovuti arrendere quando la loro auto contromano è rimasta appunto coinvolta in un sinistro. Un malvivente è stato fermato dagli agenti, i complici sono riusciti a fuggire, le ricerche sono in corso. In vista delle prossime elezioni amministrative di Udine, il PD è a un bivio e oggi il circolo cittadino si è riunito in assemblea per studiare possibili alleanze e sondare il terreno delle candidature spendibili contro il sindaco uscente Fontanini. Una coalizione allargata capace di competere col sindaco uscente Pietro Fontanini, che nei giorni scorsi ha sciolto le riserve e ha deciso di riproporsi alla guida del centrodestra. Da parte del PD i tempi sono maturi per cominciare a ragionare in vista delle prossime elezioni amministrative a Udine, soprattutto indicare chi sarà lo sfidante di Fontanini. I nomi sul tavolo al momento sono 2: Alessandro Venanzi, capogruppo del PD in Consiglio Comunale, e l'ex rettore Alberto Felice De Toni. Abbiamo registrato che c'è una certa resistenza nei confronti del tema delle primarie, questo lo posso dire per onestà intellettuale, perché abbiamo parlato con gli altri. Per adesso ci sono 2 nomi nell'immaginario collettivo udinese, non è detto che siano solo 2 e anche su questo evidentemente dobbiamo cominciare a fare un percorso che chiarisca qual è la soluzione migliore per tutta la coalizione. Oggi pomeriggio l'Assemblea cittadina del PD si è riunita per fare il punto della situazione e ragionare sulle possibili alleanze. C'è un civismo progressista, un civismo riformista e anche dei partiti come il nostro che vogliono immettere politica nella città di Udine. Guardando la ricandidatura di Fontanini, Martinez è lapidario. Abbiamo molto chiaro cosa ha fatto e cosa non ha fatto Fontanini, il nostro giudizio è assolutamente negativo. Io credo che ci sia una insoddisfazione palesata anche da alcuni sondaggi che valgono quel che valgono, ma certamente danno le indicazioni. È evidente che però il centrodestra è uscente, ha carte da giocare. Il vaccino bivalente Moderna anti-Omicron sarà disponibile in regione da lunedì prossimo, con un richiamo raccomandato per tutti i cittadini dai 12 anni in su. Sarà disponibile da lunedì 5 dicembre il vaccino bivalente Moderna adattato contro le varianti Omicron. Potrà essere somministrato trascorsi i 120 giorni dall'ultima infezione e da precedente richiamo come terza e quarta dose ai cittadini di età pari o superiore ai 12 anni e come richiamo successivo per le categorie fragili. A renderlo noto è l'assessore regionale alla salute Riccardo Riccardi. La prima dose di richiamo è raccomandata a tutti i cittadini di almeno 12 anni d'età, indipendentemente dal vaccino utilizzato per il completamento del ciclo primario, mentre la seconda dose di richiamo è raccomandata per le persone d'età superiore ai 60 anni, operatori sanitari, ospiti delle strutture residenziali per anziani, donne in gravidanza e figure fragili. La terza dose di richiamo è infine raccomandata per gli over 80, per gli ospiti delle strutture residenziali per anziani e per le persone con fragilità e patologie preesistenti. Per le persone affette da immunodepressione primitiva o secondaria di età inferiore a 60 anni, che hanno già ricevuto la dose addizionale e il primo booster, permane la necessità di presentare al centro vaccinale documentazione sanitaria attestante la condizione di immunodepressione per poter eseguire la quinta dose. I richiami vaccinali sono prenotabili tramite call center, CUP, web app e farmacie. Oggi in regione sono stati rilevati 910 nuovi contagi da Covid, su 4.820 tamponi effettuati, 7 i decessi, di questi 1 a Udine, 1 a Gorizia e 5 a Pordenone, 5 le persone in terapia intensiva, 217 in altri reparti. È avvenuto alla Danieli di Butrio il debutto operativo della nuova autoemoteca dell'Associazione Friulana Donatori Sangue della provincia di Udine. La messa in opera del mezzo, tecnologicamente uno dei più avanzati d'Italia, si è svolta nel quartier generale del gruppo, che ha sostenuto la sua realizzazione, all'interno del quale è anche attiva una sezione di donatori. 22 volontari che hanno donato plasma o sangue e tra loro anche 3 nuovi iscritti.
Intervento del Presidente della Regione Federica sulle scelte da fare sul PNRR. Ha parlato oggi a Roma a margine dell'evento annuale sul Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, sottolineando che non ci sono soldi per andare a coprire l'aumento dei costi di tutte le opere. Questo, aggiunto, comporta una rivisitazione nel merito delle opere scelte. Bisogna capire quindi quali sono quelle che si riescono a realizzare entro il 2026 e quali quelle maggiormente utili al Paese. Una sfida, secondo Federica, da compiere insieme alla Commissione europea. La differenziazione delle fonti per uscire dalla crisi del gas a Udine. L'amministratore delegato di Snam, Stefano Venier, ha annunciato per la primavera l'entrata in attività della prima nave rigassificatrice d'Italia. La differenziazione delle fonti per uscire dalla crisi del gas. A Udine l'amministratore delegato di Snam, Stefano Venier, ha annunciato che la prima delle 2 navi rigassificatrici acquistate entrerà in funzione la prossima primavera, la seconda entro la fine del 2024. Venier, udinese, è stato ospite nel pomeriggio a Palazzo Toriani dell'iniziativa Confindustria Udine Incontra. Ad intervistarlo la vicepresidente degli industriali friulani, Anna Mareschi Danieli. Credo che gli scenari debbano in ogni caso fare riferimento alla ricomposizione del trilemma dell'energia. Che cos'è il trilemma dell'energia? Dobbiamo tenere insieme le 3 dimensioni della sicurezza energetica, della sostenibilità e della competitività dei costi. Ora, per lungo tempo abbiamo dato la sicurezza energetica per scontata, oggi dobbiamo ricomporla, e ricomporre la sicurezza energetica vuol dire ricominciare a investire in infrastrutture che consentano di avere un sistema flessibile con anche alcune, ridondanze per poter far fronte a situazioni come quelle che stiamo vivendo oggi. Ora, cosa c'è davanti a noi? Davanti a noi c'è un periodo nel quale dobbiamo ricostruire su un modello che sposta il baricentro energetico dell'Europa a 600 km di sud, quindi più vicino al Mediterraneo. Il Mediterraneo diventa la fonte principale dei flussi di gas. Una situazione che la nostra regione ha vissuto in prima linea. A un certo punto sono stati chiusi i boccaporti, a Tarvisio. Si è avuta un po' la percezione di quello che stava accadendo a livello internazionale. Sì, certamente abbiamo avuto, come dico io, abbiamo girato il paese come una clessidra e quindi abbiamo cominciato a ricevere molti più flussi da sud, che oggi coprono più dell'80% del nostro fabbisogno, mentre si sono ridotti quelli da nord. Però si sono create anche situazioni che abbiamo gestito con grandissima efficacia attraverso Malborghetto, in cui abbiamo esportato fisicamente 3 miliardi di metri cubi che servivano al mercato austriaco e tedesco, e noi ne avevamo abbastanza con il gas di cui disponevamo, in quanto gli stoccaggi erano già stati opportunamente riempiti. Ci sono stati due componenti. La prima componente: con il governo in questi mesi si è lavorato veramente a stretto contatto. Alcune delle iniziative che ci hanno consentito di riempire gli stoccaggi al 96% sono state possibili solo ed esclusivamente perché il governo ha messo a disposizione delle risorse e ci ha consentito di lavorare in un certo modo, altrimenti anche i prezzi e le disponibilità sarebbero state diverse e avremmo guardato al prossimo inverno con un po' meno serenità. Dal punto di vista degli aiuti è chiaro che oggi tutti i paesi europei, inclusa l'Italia, hanno dedicato più del 5% del proprio PIL per andare incontro ai costi che le famiglie e le imprese hanno dovuto affrontare in questa fase. Il tema del risparmio energetico è un tema fondamentale. Dobbiamo abituarci a una situazione nella quale il costo dell'energia sarà strutturalmente superiore a come ci siamo abituati in passato, e questo può avere anche un effetto di riduzione e contenimento. Io dico forse un consumo più responsabile. Parliamo allora di Consiglio regionale, una legge che scontenta le opposizioni, invece viene definita positiva dalla maggioranza. È arrivato il via libera alla manovra di stabilità della regione. Sì, dalla maggioranza, voto contrario dalle opposizioni. La prima commissione integrata del Consiglio regionale ha approvato la manovra di stabilità che dal 13 dicembre inizierà il percorso finale in Consiglio regionale. Approvati tra gli emendamenti 5 milioni di euro destinati ai comuni per le opere del PNRR, stanziati dall'assessore alle finanze Barbara Zilli. L'assessore Sergio Emilio Bini ha invece aumentato a 55 milioni di euro la dotazione finanziaria delle misure previste per l'installazione di sistemi fotovoltaici per le imprese del comparto manifatturiero e del terziario. Una buonissima legge, nel senso che diamo un ampio respiro ai comuni, agli enti pubblici con diversi finanziamenti
scorrimenti di graduatorie che danno veramente un'impronta importante per questa nostra ultima legge finanziaria. Decisamente critiche le opposizioni. Abbiamo proposto di venire incontro alle fasce più deboli di popolazione eliminando per alcuni e riducendo l'addizionale IRPEF, perché slittano gli interventi verso le imprese in materia energetica. Ormai sono cose che diciamo da 5 anni, ma anche per quanto riguarda ovviamente tutto il discorso legato all'energia, all'ambiente, su cui si fanno degli interventi come sempre spot, ma non si interviene in maniera radicale riconoscendo quella che è una vera e propria emergenza. E restiamo alla Regione con i 3 provvedimenti licenziati oggi dalla Giunta. 375.000 euro a favore dei gruppi di azione locale per accelerare sulla programmazione del FEASR. La Giunta regionale ha approvato il provvedimento presentato dall'assessore alle risorse agroalimentari Stefano Zanier, il quale ha sottolineato che siamo una delle poche regioni italiane che ha voluto anticipare la fase di scrittura dei programmi della misura leader per dare ossigeno al nostro territorio. L'iniziativa vede come protagonisti i GAL rappresentati da partenariati pubblico-privati che definiscono assieme ai territori di competenza le azioni da mettere in campo per lo sviluppo di aree più svantaggiate. L'esecutivo, su proposta del vicepresidente Riccardo Riccardi, ha approvato in via preliminare il regolamento per la concessione dei contributi per l'ammodernamento, l'acquisto e la costruzione di ricoveri per cani, gatti e altri animali d'affezione. Nel corso del 2022 per queste finalità sono stati stanziati complessivamente 315.000 euro. Infine, l'assessore alla difesa dell'ambiente Fabio Scoccimarro ha anticipato una nuova intesa analogamente a quanto già avvenuto con Smart Gas e con Acegas, servizi energetici, ed Era Luce. L'amministrazione regionale stipulerà un accordo che consente di avviare una collaborazione nell'ambito della transizione energetica anche con il gruppo Enel e in particolare con la società Enel X Italia SRL. Dalla mattonella di cocaina avrebbero potuto ricavare migliaia di dosi di droga. 2 cittadini afghani accusati di detenzione di stupefacente hanno patteggiato davanti al GUP di Udine Emanuele Lazzaro, oltre 6 anni di reclusione e 28.000 euro di multa complessivi. A finire nei guai sono stati Abdul Samad Mohammad di 41 anni e Omed Shinvari di 27, entrambi residenti a Udine, difesi dall'avvocato Giulio Galletti del Foro di Treviso. Secondo l'accusa avevano nascosto il blocco di cocaina in un cespuglio nell'area industriale in via Sant'Osvaldo, dismessa 5 anni fa. La sostanza era pura, l'89%, e se ne sarebbero potute ricavare quasi 6.000 dosi. La violenza sulle donne è un fenomeno sempre più diffuso anche negli ambienti di lavoro. Oggi il coordinamento donne CISL del Friuli Venezia Giulia ha organizzato a Udine un incontro sul tema. Contrastare il fenomeno della violenza sulle donne anche sui posti di lavoro, fenomeni in crescita che tuttavia spesso non riescono ad emergere per timore da parte di chi le violenze, anche psicologico-verbali, le subisce. Il coordinamento donne CISL del Friuli Venezia Giulia ha deciso di promuovere oggi a Udine un'iniziativa dal titolo Oltre la violenza, il lato oscuro delle parole. È una forma di violenza che purtroppo non emerge ancora in modo così importante, ma perché molte persone sono restie, ma devono sapere che dietro comunque una forma di violenza, qualsiasi essa sia, è importante la denuncia e che anche come parte sindacale abbiamo la possibilità di dare un supporto a queste persone. Coinvolto anche il polo universitario con 7 studenti che hanno unito le forze e hanno realizzato un video. Abbiamo deciso di affrontare questo tema proprio perché ci riguarda in prima persona, è un tema quotidiano, poiché la violenza purtroppo è quotidiana e diciamo che spetta a noi come futura generazione portare avanti questa lotta. Solo portando avanti la propria testimonianza si spinge anche altre donne a parlare, a denunciare, e quindi si crea questa rete. Il progetto di riqualificazione dell'ex Dormish di Udine, finanziato dalla Danieli di Butrio, sarà proposto per l'edizione 2023 del nuovo Bauhaus europeo. Il progetto di recupero dell'area ex Dormish, che ripensa e recupera uno spazio nel cuore di Udine, incarna i 3 valori del nuovo Bauhaus europeo: estetica, sostenibilità ed inclusività. Lo ha detto Matteo Mazzolini, direttore di APE, l'Agenzia per l'Energia del Friuli Venezia Giulia, in occasione dell'evento organizzato a Udine per discutere dell'applicazione in chiave locale del movimento creativo ed interdisciplinare lanciato dalla Presidente della Commissione europea van der Leyen per ripensare spazi e città, unendo buon design e sostenibilità. Il nuovo Bauhaus europeo è un'occasione per fornire dei pilastri culturali a quello che è il New Green Deal,
questo enorme processo di trasformazione verde dell'Unione Europea. Abbiamo individuato un bel progetto, la riqualificazione dell'area Dormish, che secondo noi incarna quelli che sono i 3 valori professati dal nuovo Bauhaus europeo, quindi l'estetica, la bellezza, la sostenibilità nel suo senso più ampio e l'inclusività. L'intenzione dell'agenzia è di proporre questo progetto insieme al gruppo Danieli per il Bauhaus Prize del prossimo anno. Il tema di questa serata è interessantissimo perché contiene una serie di principi che il progetto ha sempre adottato fin dall'inizio, cercando di recuperare un'area critica abbandonata da un trentennio, la cui storia è complessissima e anche molto tormentata, quindi è un progetto di rigenerazione urbana a tutti gli effetti, anche perché le funzioni che si insediano in questi spazi sono funzioni legate appunto alla crescita e alla formazione, quindi una scuola di alta formazione che però combina la sua esistenza con spazi dedicati al pubblico. Il Natale è arrivato anche all'interno del cantiere dell'ex Dormish, appunto del quale stavamo parlando, mentre proseguono dunque i lavori di demolizione dell'ex fabbrica, oggetto dell'intervento di recupero finanziato dal gruppo Danieli. In mezzo all'area interessata dai lavori è comparso un abete decorato con le lucine e la stella per un segnale di speranza e di rinascita. Dai preraffaelliti al surrealismo, con opere di Guttuso, De Chirico, Kandinsky, Dalì e altri ancora, dal 18 febbraio al 16 luglio del prossimo anno a Casa Cavazzini ritorna la grande arte con il Comitato di San Floriano che propone la rassegna dal titolo Insieme. 60 capolavori da 8 paesi europei, un viaggio nella bellezza con uno sguardo sulla condizione umana e sulla nostra tensione verso l'altro. La grande arte torna a Casa Cavazzini dal 18 febbraio, facendo diventare ormai tradizione l'appuntamento con il Comitato di San Floriano. Don Alessio Geretti ci ha anticipato così che cosa sarà Insieme. I preraffaelliti dell'Inghilterra vittoriana con John Everett Millais, uno dei più bei quadri che lui abbia mai dipinto, sarà qui a Casa Cavazzini. Potremmo pensare poi all'arte astratta con Vassili Kandinsky, a quella più socialmente impegnata come quella di Renato Guttuso, alle stranezze, alle audacie di Michelangelo Pistoletto, alla solitudine toccante di Gianfranco Ferroni e alle visioni trasognate di Salvador Dalì. Il tema di fondo è il mondo delle nostre relazioni in una società che spesso condanna alle solitudini e moltiplica le distanze e le contrapposizioni fino alla guerra. È utile che ragioniamo su come si riesce a vivere insieme. Mostre di questo valore nell'intento dell'amministrazione comunale incidono fortemente anche sulla percezione di Udine e sulla sua attrattività. Portiamo avanti questa nuova proposta che sta pian pianino trasformando la percezione stessa che gli udinesi hanno della propria città e anche che si ha dall'esterno. Basta pensare al numero incredibile di visitatori che abbiamo avuto. Quest'anno fino a fine ottobre abbiamo oltre 47.000 visitatori, ma raggiungeremo probabilmente i 55-60.000 e quasi 480.000 euro di incasso. Quindi passiamo da 63.000 a 480.000. Una svolta importante. Ma sì, ma al di là del dato finanziario c'è proprio una percezione, ripeto, diversa che si ha della città e quindi anche l'investimento in cultura è un investimento vero e proprio. Il programma delle amichevoli dell'Udinese in questa sosta per i mondiali si arricchisce di un altro test di valore internazionale. Sabato prossimo arriverà in West Ham, ne parliamo tra poco a Sport FVG. Grazie per aver seguito il nostro telegiornale, arrivederci.